Signori, parliamoci chiaramente. Nike Ninja, Maximilian, Prince, Pava, Joe Scacchi, Tommy Toxic, che altro serve? Bella a tutti i miei slimes, qui Al, bentornati nel mio canale. Eccoci qui con una nuova reaction e oggi andiamo a ascoltare Tauro Tape 3 dei Tauro Boys. Finalmente è arrivato il loro terzo capitolo, che poi effettivamente sembrava essere Alpha Centauri, ma hanno deciso di farne uno vero e proprio. Io da fan della Tauro sono chiaramente in hype e curioso di vedere cosa effettivamente hanno combinato, nonostante non nego che gli ultimi paio di album più o meno sono stati un po' deludenti per certi versi, ma vediamo subito com'è e partiamo dalla prima traccia, Cobain, Codeine, anche perché mi devo muovere, ho il computer quasi scarico. Non voglio fare più cose per ridere o per fare gli altri felici, ma stare tra lingua della mia life, generazione con cui mi scontrai. Ok, non importa, chiusa una porta sul piede di porta. Va bene. Vuole Cobain, Codeine, o vuole me, yeah. Ok. Sai com'è, se sali ma non sali, sai com'è. Amici che calco Bane, o amici che calco Bane. Le vuole cocaine, vorrei mangiare cobbe coi miei. Va bene. So con Torra sono usci, mi ricordo quando usci. Donne love sei, vuoi spogliarti. Ora è tardi, spero di non scordarti, ma io. Molto carina come intro, come sempre troviamo le loro chitarrine che ormai a partire dal TT2 sono diventate forse il loro strumento preferito, però in questo caso ci sta perché non è un beat ripetitivo, o meglio loro comunque l'hanno reso figo, specialmente il ritornello di Prince che ancora una volta si conferma secondo me il lead maker del gruppo, ma perché ha una sonorità troppo figa così come il suo immaginario. Maximilian mi ha stupito perché negli ultimi anni lui è quello che ho visto un po' più sottotono e che ho iniziato ad apprezzare di meno, e poi c'è anche Pava che comunque fa sempre una bella strofa e anche lui secondo me è davvero underrated. Quindi tutto a posto, andrei con la seconda canzone che è Jeans Fit Lip Psychology, ma l'ho già reactata e vi lascio il link in descrizione nel caso in cui ve la foste persi. Di conseguenza andiamo con la terza, Clown. A volte sembri neve, sì. Sei nella gabbia con Gratal, tu mi fai girare. Ok. Se no leone scappa dalla gabbia, visto non mi è mai fregato un cazzo della tua ragazza. Namaste. Lascio trappare quando mi pare, lascio trappare. Come un film, come un film. Non ho mai detto di fingere. Sinceramente, mi ha fatto un po' cagare, oddio, non è pessima, però così a primo ascolto non mi ha preso così, anche come per esempio l'intro, quindi non lo so, non mi ha dato un po' di niente, una canzone dedicata ai clown, perché alla fine parlano di quello specialmente nel ritornello. Sulla traccia troviamo Prince e Maximilian, quindi prima canzone senza Pava, ci sta, qualche strofetta di Prince l'ho apprezzata, però in generale per me skippabile. Andiamo con la quarta, Colonna. Tutti intorno alla colonna, hai bisogno di una sosta. Oh no! Salvi paura, ce l'ha già. Più di quello che voglio ce l'ha. America. Ok. Baby got it, bitch, l'ho in camera. Lala è gelosa di Catherine. Esce mercurio se sanguino. Ho talenti nascosti, altri bene in vista. Emozioni che si vedono bene in vista. Dal primo momento che ho iniziato a farlo, sono nello spazio, si capita. Sì. Sono più da solo che in mezzo alla gente. Bello, Pava. Sentite tante armi. Paura di me. Già mi faccio paura di me. Sento che sale la Tauro. Ok. Bella, signori, questa fino adesso sicuramente la migliore del disco, veramente molto catchy, tutti e tre sono stati bravi. Personalmente continuo a preferire Prince e Pava, Pava ha spaccato tutto, ma anche Prince come sempre ha un mood troppo bello, e soprattutto di Prince ho apprezzato tantissimo la citazione a Bachelor, ovvero Gothic Beach ce l'ho in camera, ma in generale tutti e tre davvero lit. La produzione è interessante perché è stata fatta a quattro mani da Peppe Amore e Greg Willen. Io andrei avanti con la prossima, che è Per Elisa 2 featuring Ariete, ho molta paura. Oh, bello. Parli tanto ma
non spieghi, hai problemi. Bello il beat. C'ho la faccia dell'intruso, questa fa pressing attuso. Io morirei per te, perché sta vita stanca, fatta di parole e fiori che non muoiono mai. Le tue braccia sono un letto dentro cui mi addormento. Hai ritrovato in un quaderno le mie cartoline. Tu potrai levarmi tutto tranne i miei ricordi. Meglio di quanto pensassi, questo lo posso dire già da subito. Maximilian, molto bravo, questa è la sua prima strofa che mi è davvero piaciuta. Pava sullo stesso livello di Maximilian, perché anche lui ha fatto uno strofone. Sinceramente, della strofa di Ariete io potevo farne a meno, ma dico anche che non è per niente il mio genere, quindi non sto dicendo che mi ha fatto cagare, ma proprio che non mi ha preso, non mi ha dato un po' di niente. Poi c'è una piccola outro di Prince e ancora una volta ci sono citazioni a pezzi vecchi, soprattutto nella strofa di Pava. Giovedì sera sembra lunedì mattina, non mi reggo in piedi, che è proprio una barra presa dalla vera per Elisa, e che direi che resta comunque la number one e la vera per Elisa, come ho detto già prima. Quindi andiamo avanti con San Valentino. Siamo a settembre, ora tutti sanno che sei regina d'inverno. Che bella. La più bella delle storie nasce dalle ceneri. A San Valentino ti sei sciolta in una scatola di cioccolatini. Prada Valentino. Rose rosse come il vino, innamorato come prima. Quattro baci Perugina, quando sì. Ti ho vista mi ha tolto il respiro. Non è D.O.P. ma ci andiamo vicino. Ti sei concessa quel cioccolatino. Mandami auguri di San Valentino. Hai preso casa dietro all'Aventino. Ti ho comprato quei fiori che non hai colto da piccola. Non puoi fermare il tempo che scorre. Non vuoi davvero un altro se fosse. Altra hit, mi è piaciuta un casino, non so se più di Colonna o meno, però stiamo là, perché davvero questa ha un mood totalmente diverso, molto più malinconico, un po' più love song, e ancora una volta un Prince colossale, perché col ritornello davvero ti mette subito in un bellissimo mood, molto appunto malinconico. Pava, bravo. Maximilian fa una piccola strofa quasi post ritornello, quindi diciamo che la canzone alla fine è di Prince e Pava, anche se c'è una piccola parte di Maximilian, però loro due davvero davvero bravi. Andiamo con la prossima, Where Are You From, featuring tutti i fenomeni. No, ma con che beat me lo stai dicendo? Where are you from? Gli ho detto I'm Italian, I'm from Ok. Hai fatto una pista, Ray con Hanson in corsa. Faccio da schiaffi, non ho mai preso le pizze. Sai la salita, sta la meccanica. Sai che c'è una possibilità che ti eclissi. Hai fatto una pista, Ray con Hanson in corsa. Corsa. Dalla camera. Sei lo stesso di Cristo, Saddam Hussein. Faccio lo scanner quando passi il Cristo. Di dove sei? Sono italiano, sono di Roma. E dove vai? Sì, vorrei cambiare zona. C'è uno schermo gigante, Adriano, come stiamo? Sono di Roma, come Vespasiano, già sei. Incredibile, incredibile, forse questa le supera tutte. La produzione è bellissima, bravissimo Hervy, ha fatto veramente un beat che ha un sacco di influenze, perché a primo impatto mi ha dato un po' le vibes di Eternal Take di Lil Uzi Vert, però all'interno c'ha pure un po' di sound glory tipo Chief Keef 2016, sembra quasi un beat drill, ed è venuto veramente fuori una bomba. Pava, tutti i fenomeni, e Prince, vabbè, tutti i fenomeni fa veramente una piccola parte, però Prince soprattutto e Pava sono bravi a tenerlo per tutta la canzone, perché hanno fatto veramente delle belle strofe con dei bei attacchi, ha un sound littissimo. Sono felicissimo anche del fatto che tutti i fenomeni, ripeto, nonostante la piccola parte che fa, sia un attimo tornato anche su questo tipo di sonorità. Lui ormai già con l'album ci ha dimostrato che sta un po' di più sul pop cantautorato, se si può definire così, però mi mancava sentirlo su queste appunto produzioni. Andiamo con la prossima, Tauro City. Ti guardo Baywatch, mica si sai, fanno la tua fake watch. Passo le città, ora non un altro guardian. Salgo su un taxi per Tauro City. Ok. Ogni nostalgia a Tauro City, quella con gli alberi graffiti. La prima città dove vuoi divertirti senza meccanismo. Passo a Tauro City, che rischio l'incidente mentre guido la tua macchina. Ora non so più che cosa dirmi, salgo sul primo treno diretto a Tauro City. E mi chiedi perché carina.
Ci sta, non mi ha fatto onestamente impazzire, diciamo che così come anche l'ultima che abbiamo ascoltato prima di questa ci sono tracce molto più clamorose, ma non è neanche pessima, insomma. Diciamo che parlano di questa Tauro City quasi come una città, insomma, utopica, insomma, un loro mondo tutto appunto dei Tauro Boys, e boh, ci può stare, passabile, sincero, per me è un 6, non di più. Comunque andiamo con Beep Beep. Fare a proteggermi da sole, lei vorrebbe tutto il mare, ma poi non sa nuotare. Tauro Take, Tauro Gang, dico ancora di Marilyn. Young Prince a Tarare, porto TikTok, sta cercando di fotte. Voglio una vita multicolore, tu cambi squadra come un camaleonte. Little Little non basta un estintore, Beep Beep come un coyote. No, non la passo, non è un testimone, non ho mai fatto sì da testimone. La paura e timore, limone, limone. Limone. Pure l'espressione. Tauro Gang, Tauro Tape, 2005-2006. Chiude il cerchio e la trilogia, hai bisogno del tape 3. Mi ha detto che io ora pesco una carta, uscì dalla morte, non esce la data. Carina, questa è la canzone che aveva proprio spoilerato Prince sul suo Instagram, o quantomeno aveva spoilerato solo la sua strofa, ed è lui stesso che ha prodotto il pezzo. Molto bravo sia nella strofa che nella produzione. La seconda strofa di Pava, perché ne fa due, è clamorosa, davvero. E qui c'è anche un'altra strofa di Maximilian che non è per niente male. Quindi anche in questa canzone, così come in Colonna, mi sono piaciuti tutti e tre. Quindi niente da dire. Andiamo con Tatto, ovvero Soldi Everywhere. Ambiguo. Bello. Carina, ma la cosa più importante di questa canzone è che finalmente risento, dopo anni, nei Tauro, di nuovo forse quella voglia di sperimentare un altro po'. Ora, la traccia non è sperimentale perché non c'è nulla di così particolare, però è sicuramente una produzione molto interessante fatta da Greg Willen, e finalmente che esce un po' fuori dagli schemi delle solite canzoni che anche loro hanno fatto per due album, così come in Tauro Tape 2 e in Alpha Centauri. Avevano perso proprio quella vena artistica, e questa traccia l'apprezzo soprattutto per questo. Nonostante ho sentito di tracce che, insomma, che mi sono piaciute di più anche in questo album, però veramente da apprezzare per questo. Andiamo con la prossima, che è Colori. Che cos'è l'amore? Due colori che si mischiano in uno solo. Il colore più bello si crea solo mischiando. È vero. Cosa vuoi di più? Ti ho scritto pure una canzone. Siamo bravi ad imparare se si tratta di sbagliare. Faccio 10 passi in più, ma per farli ho perso ore. Qui non ti porterà al lavoro. Siamo bravi a migliorare. Tauro Boy, prego Jesus, ma chi ci crede, dai? Cambio colore, ma colore non lo cambio. Una scala di grigi nell'acqua, occhi. Vai fare a gara come vuoi, solo fare come vuoi. Ma di tutti i miei segreti non ne fare parola. La canzone non mi ha fatto schifo, anzi, non è male. Però posso dire una cosa in maniera del tutto onesta. A giudicare da tutte le canzoni che abbiamo ascoltato fino adesso presenti nell'album, hanno deciso di estrarre probabilmente le due canzoni più brutte, o meglio, quelle forse che più non mi hanno dato di nulla in tutto il corso dell'album, perché ripeto, anche questa non è male, anzi, devo dire che ambientata a questo punto della tracklist e in generale in tutto il progetto non suona neanche appunto troppo pessima, però in confronto ad altre canzoni mi sembra molto inferiore. Andiamo con la prossima, Tossico. Per molte persone sono un tossico, io con il fumo. Come lei con il suo trucco mi stai puntando un'arma. Non lo farò il backup, non voglio più quei contenuti. Dimmi cosa vuoi da me. Conosco chi ha facce pulite, sì, ma dentro sé. Lei di Milano dice sei stupendo, vengo da Roma, non ho mezzi termini. È certo che vivo diverso la vita, mi dà fastidio. Bello. Stare in città. Ciò che ho fatto l'ho detto, ma se lo dico non fingo. Scheletri nel mio armadio. Troppe domande in testa, rispondo testa o croce. È tutto troppo veloce, dai soldi all'amore. Da come mi cambia l'umore, pretendo che il mondo poi cambierà.
Porco due, la formazione del Fanta, aspettate un secondo. Benissimo, fatta. Allora, che dire di questa canzone? Anche in questo caso, davvero niente male. Bella, non la mia preferita dell'album, ne ho sentite di migliori. Però a questo giro, nelle strofe si alternano davvero bene sia lui che Maximia. Mi sono piaciuti entrambi abbastanza. Soprattutto nella prima parte, il beat sembra quasi un type beat tra Lil Baby e Ghana, tipo Sold Out Days e quelle robe lì. Poi diciamo che c'è un piccolo switch, si fa un attimo più sentimentale. Però non è male nel complesso la canzone, anzi non mi dispiace. Andiamo con la penultima, Stilemi featuring il Wing Clan. Baby, potrà restare fuori dagli schemi. Milano, un mare pieno di sirene, cammali a marinai come me. Mollami il coro verso dollari di scali, dai due bro sono meglio di due troie. Fatti. Colombiana ma non parlo di una troia. Fare i soldi, fare peso, storo addosso quel che preso. Sto saltando sul letto, mentre parlo mi stanno facendo home invasion. Siamo solo cellule, cammino poi la tua tipa mi ferma come se fossimo sono. Sto con Giollure, Dude, cosa vuoi da me? Lure. Sto con Pavarotti, quindi Figaro, Figaro. Diventare ricco con il mio amico, ok. Sono sul beat, ok, tiro da tre wave. Coro come Bale, girino a Beyblade. Un clan del Tauro gang, sai che siamo noi la wave. Signori, parliamoci chiaramente. Nike Ninja, Maximilian, Prince, Pava, Joscacchi, Tommy Toxic. Che altro serve? Non posso non essere felicissimo per il ritorno del Wing Clan con i Tauro Boys, finalmente tutti in una traccia, tutti insieme. Per chi non lo sapesse, Tauro Boys e Wing Clan hanno un percorso a tratti parallelo, ma che appunto qualche volta si è incrociato, perché così come anche dice nella barra Pava, se non erro, Tauro VK, Visconti, Virgilio, sono due licei classici e la Tauro appunto andava al Virgilio, se non sbaglio, mentre il VK al Visconti. E quindi, ripeto, sono due percorsi che comunque sono cresciuti insieme e spero vivamente che possano sfondare insieme, perché sono due gruppi che a cui io personalmente sono un botto legato. Ultima traccia, suono Roma Dimensione con Tutti i Fenomeni. No, non me lo dire così. Big cake, grande stecca, big steak, Warzone, headshot, mai fatto un no scope. Tauro Club, only fans, tutte queste droghe non saranno mai berendo. Oh, ma che bella festa, giuro che eri l'unica principessa. Dance. Non ho parole. Non ho parole, non c'era outro migliore per questo disco, nel senso che sicuramente non è un outro conforme a quelle che di solito mettono tutti, sai, le tracce un po' malinconiche, così come anche piace a me, e non lo nego, e così come anche mi sarei aspettato da questo disco, ma una traccia così totalmente fuori dagli schemi, inaspettata, perché comunque è un gruppo che fa prevalentemente pop, pop rap, non ti aspetti che faccia una traccia del genere, era proprio quello che ci voleva, e ancora una volta sono felice di dirlo, finalmente la Tauro è tornata un attimo a, non dico tanto sperimentare, ma a fare qualcosa appunto che vada al di fuori delle regole. Questa è una cosa importantissima secondo me. Che dire di questo Tauro Tape 3? Ragazzi, mi ha davvero sorpreso un casino, perché io, come ho detto all'inizio del video, avevo hype ma non troppo, anzi avevo più paura che fosse il progetto con cui venivano dimenticati per sempre, ve lo dico proprio sinceramente. Invece è uscito un gran tape che secondo me mette le palle in testa a Alpha Centauri e anche al TT2. Io direi che così a primo ascolto, a caldo, lo metto subito dopo il Tauro Tape 1, che comunque per me rimane iconico e potranno fare anche l'album della vita, ma per quanto appunto è diventato iconico negli anni quel lavoro, non credo mai che riusciranno a superarlo, ma è davvero un ottimo punto di ripartenza. Voi invece cosa ne pensate? Questo Tauro Tape 3 vi è piaciuto? Chi avete preferito tra i tre? Pava, Prince o Maximilian? Personalmente è una bella battaglia tra Pava e Prince, però anche Maximilian l'ho visto in risalita. Se questo video vi è piaciuto vi invito a lasciare chiaramente un mi piace, nel caso in cui non lo foste iscrivetevi al canale, condividete questo video con quanta più gente volete e potete. Noi ci vediamo ad un prossimo slap.